Meglio svelar saprò D'annini intanto recitando da principe Demando un milione di perdoni Dica, è su altezza il prente? Arriva! E quando? Fra tre minuti Tre minuti? Ah, figlie, sbrigatevi! Che serve? Le vado a frettare Scusi con queste ragazze benedette Un secolo e un momento Ha fatto elette Che buffone